E ragazzi, come va? Io sono FeriNiki E io sono Stefano, che si chiama ScreenCheat E anche oggi siamo in compagnia del simpaticissimo Long Gamer Ovviamente troverete il link in descrizione Ricordatevi di passare anche dal suo canale Esattamente, questa volta abbiamo scelto un gioco davvero davvero particolare Allora, è uno sparatutto che sembra abbastanza classico Ma praticamente tutti noi saremo invisibili Vedremo lo schermo delle altre persone E dovremo cercare di capire tramite quegli schermi Esatto Dove si trovano e cercare di ammazzarli sparando Potete immaginare un attimino quanto è complicato Quindi cercando di vedere gli stessi dettagli nella stanza Gli stessi posti Esatto Bisogna sparare a caso e sperare bene È davvero particolare ma molto molto divertente Allora, io sono sulla schermata sotto Allora, io sono in alto a sinistra Io in alto a destra Lonne mi sta già cercando? Sì, ero già partito la cazza io Mi lasci un attimino per riposarmi su che mi devo ambientare Allora Mi pare giusto Sei al centro ma non so dove Ho visto la tua bomba, ho visto la tua bomba Io sto sparando a casa Lonne, dove sei? No, ok Ti ho preso? Chi ho beccato? Ho preso me? Ho preso me? Ci sono arrivato da lì sopra e mi prendi subito È perché io e Lonne ci stavamo sfidando e sei passato in mezzo alla sfida Sì, in effetti no, non volevo beccarlo Soprò neanche fosse Ti sei intromessa Dove sei? Sono scappato, sono fuggito Ah, sì, sei in alto, sei in alto C'è Veronica però Dov'è? No, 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 no Aiuto, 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 aiuto Non ci capisco più nulla Dove sei andato? Ah, ah, ero vicinato Ho preso qualcuno Sì, ad cazzo, ho movito la tua bomba a passare Mi sono rimasto malissimo Ho proprio offeso Fere, fere, ti ho preso? Di rimbalzo Dal silenzio di Ferenichi direi di sì Fuggio qua Buongiorno ascensore E io ti seguo E io ti seguo No, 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 no Fuggio, fuggio Mi rifuggio qua sopra, sono sullo scheletro Ah, scivato Aspetta Quindi sei là No, sono risalito per sbaglio Oh, ah, l'ho visto, l'ho visto, l'ho visto Ti ho assurerato Ma un cocane Era troppo vicina Guarda come salta e spara Opla No Aspetta, mi sto grattando il naso Mi sto grattando sui pruriti di naso Un cocane era vicina Sporacaso, sporacaso No Me lo smettete di ripigliarmi, siete troppo vicini Dov'è? C'è qualcuno qua a fianco a me Non è possibile Fere, c'hai un'arma laser? Sì, esatto Fuggio Dovevo sapere l'arma laser? Stiamo calmi Ah, è difficilissima da usare, è stranissima Non ci provare Dove siete? La vedo caricare i colpi cercando di colpirmi L'onda sta cercando di ripararsi un po' E sta scappando No, no, io sto andando a casa Non so nemmeno io dove sono, onestamente Oh, Steph è già 4, ma come? La devi smettere con questi accidenti di granate Sono illegali, basta Ti vedo, ti vedo, ti vedo, cosa fai? No, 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 no Io sto cercando di tirarvi granate Ce l'ho fatta Fere, pensavo fossimo amici Eh, non mi sono vendicata Non provate a fare alleanze Non vale Aspetta, andiamo a uccidere, Steph Allora Mi è arrivata una bomba vicino Io metto un candelabro come arma, mi sembra Nooo Sei fuoco Il candelabro come arma? Molto medievale Ci siamo auto-uccisi Ma davvero? E io ucciso te, capito? L'onda? Ci siamo uccisi contemporaneamente Vieni qua che ti bussacchi un po' Non faccia follia Ah, ti vedo, ti vedo col candelabro Vedo le fiamme Vieni che ti faccio provare un po' l'arma No, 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 ve ne vado Aiuto, fuggi Non scappare Non scappare che ti stai seguendo Dove sei? Non lo so Vieni Vedo le fiamme, vedo le fiamme Dove sei andato? Guardalo Uh, l'ho saltato Vieni No, sei andato più sotto Dove c'è i denti siete? E non ci capisco più nulla Mi è scappato, mi è scappato Allora, è sceso Quindi è qui Ah, cavolo Stavo girando l'angolo per pigliarti No, ti vengo a cercare con le fiamme So che c'è Fere Ok, l'ho presa No È incredibile quest'arma No, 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 no Sei più in basso, sei più in basso Salto Così ti scrivo No, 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 no Fatevi cavoli vostri Mi ha preso Fere Mi ha preso Fere Sì, c'ha i raggi laser della morte lei Non è quello incredibile Sì, sì E dopo chiusa le granate Mi sono dovuta difendere Fere Fere Oh, oh, oh Sono troppo vicino, troppo vicino Sì Ce l'ha fatta Fere Ce l'ha fatta Fere Mi sta recuperando, eh Eh sì, sì Allora Ma sono quello più indietro Ma sono scrausissimo Io, ok Eh, ho visto che salivi le scale È scivolato Io non c'entro niente Stavo venendo a caccia Stavo venendo a caccia E ti sei accorto Allora, quindi Uh, Fere Ti ho visto salire le scale Io sono il killer delle scale Stavo un luco in quella zona Ma non capivo bene dove Ok Ti schivo Ah, t'ho vista T'ho vista all'ultimo No, ma dove? Come hai fatto a prendermi, Fere? Mi ha fatto la ceretta Io ho puntato Oh Ciao Fere Che è successo? Ah, ah Steff, fai via, steff, fai via Ti ho preso? Te quel cavolo di candelabro Uffa Con il candelabro io hito a caso Correndo E vi ammazzo È la cosa più bella del mondo Salto schifo No, Steff, basta con quel candelabro I romane Dove è Fere? So che è qui intorno Fere Tu sei qua Fere, dove sei? Fere Aiuto Vieni Che state facendo? Eh, sto cercando di accarezzare a Fere Oh, hai vinto Steff Non ci credo Il mago del candelabro Incredibile Candelabro fortissimo Non ci credo L'arma più potente del gioco Dovete provarla questa arma È bestiale Colpite a caso E ammazzate È una garanzia Dai, provo il candelabro Mi ha convinto Ok E io invece provo Andiamo tutti di candelabro Cos'è questa? È una stampante? Cos'è? Steff Cos'è? Cos'è? Guarda Attenti No, dove sei? Dove sei? È il candelabro fortissimo È bellissimo Allora Allora, allora Io provo questa specie di Fere, fere Metti in quel candelabro Non fare follie Vieni, no Mi state sfidando tutti col candelabro? È la sfida del candelabro Si può fare Vedo un po' che pompaiono Aspettate Io ho una nuova arma Scusa, non Io ho una nuova arma E io l'ho testata Grazie, Steff La stavo ancora provando Non volevo Chi è qua? Chi è che c'è qui? Chi sei tu? Fere? Ma questa arma parte da sola E mi ammazza Ma non è possibile Non l'ho ben capita Ma ti cibi da solo? Steff, ancora con quella brutta cosa del suicidio Non è qui Quindi così Marco cane Cos'ha? Il cavallo con la spada Il cavallo con la spada Ma non è giusto È bellissimo Fere No, l'ho mancata Oh, l'ho beccata io L'ho beccata io, tranquillo Dove? Dove? Tu dove sei? Cavallino goloso Vieni qua L'hai detto cavallino goloso Non puoi capire dove è il cavallo È più veloce Maledetto cavallino goloso Sono allergi per i cavalli È potentissimo Allora, Fere è nel rosso Siete entrambi nel rosso Ma tu stai salendo E quindi faccio così Così Fere, dove sei? Così Io sto lanciando orsacchiotti bombe Sto lanciando orsacchiotti bombe Se volete vederli L'ho vista L'ho vista Ma dove siete? Beccata, beccata, beccata io Beccata io Ok Così Morilon No, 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 no Basta con quel cavallino goloso Vieni che ti presento il mio cavallino No, non mi piace Allora Fere è rosso Quindi faccio così e la prendo? Sì No Ok Stavo ricaricando Allora, Viola Tu sei qua Stai girando Dove sei? Basta È troppo bravo col cavallino Lui scopre le nuove armi E diventa overpower Il cavallino è bellissimo No Fere mi ha ucciso E finalmente una kill Mi faccio accidenti a me Ok Viola Quindi c'è qualcuno da queste parti No Niente Il cavallino Niente È diventata la mia nemesi adesso Fere è nel blu Ok Ma si è buttata sul rosso In mia difesa io sono dal tonico Fere ti ho visto Fere ti ho visto Non conta nulla No, dove sei? Chi è? Chi è che mi ha preso? Dai ma non lo stava colpendo a cazzo Sì, stavo colpendo a cazzo Hai ucciso il mio cavallino Fere basta con quell'arma No, ti sono finito in mezzo No, il laser è fortissimo E' così Io ve lo dico Stef ma c'è la carica tipo Sì È per quello che è potente Ti ho aspettato lì Dai ma sei una disgraziata Così fuori a seguire Fere alleiamoci contro i cavallini golosi Ci puoi contare Nonno, guarda che ti ho visto No Non ci siamo uccisi a vicenda Ho deciso anche tu Ti avevo visto anch'io a mia difesa Allora Sei nel viola Fere ti si è buttato Ok, siete entrambi nel rosso Oh, porco cane Io e Fere ci siamo usciti a vicenda Esatto E quindi io non ho abbazzato nessuno No Sì O forse è buono Abbiamo fatto tutto da soli Ma dai Ero lì anch'io Allora non capisco più nulla Non capisco più nulla Qualcuno è qui Tranquillo ti do una sbrucciacchiata intanto No Ah Fere Non farti uccidere Non farti uccidere Dallon Che se no vince Non farti uccidere Dallon No, non alleatevi Non vale Feremo Dallon Gamer Wins Ah, non ci ho capito più nulla Nemmeno io Nemmeno io Ho agitato il candelabro Cazzo un proprio Esatto Non ci capivo più nulla Vedi che il cavallino non funziona bene Mi è salita la piromania Mi è salita la piromania Eh, ti sei abituato Dopo un po' E sei iniziato a macinare killer Sì, ma anche te col cavallo goloso Oh, son cavoli eh Perché carica Quindi riesci ad essere un po' più veloce del candelabro Sì, ma quanto ti costa di mangiare Ti fa la cacca in giro Stef Eh, ma ti c'è un po' Oh, ora che ho calpestato due cacche Mentre correvo Sono scivolato Roba da farsi male Oh, Stef Dove ci hai portato stavolta? In un posto dove si può cadere Ah, c'ho problemi con le altezze No, aspetta Fatemi cambiare Allora Provo il cavallino goloso, dai No, ho sbagliato No, mi stai rubando l'arma Allora, io voglio usare No, non posso cambiare arma ormai Inizia tornando Madonna Dove siamo? Ho le granate per voi Oh, oh, si vola malo di sotto Hai abbassato la gravità, Stef? Sì, era una sorpresina che vi volevo fare Ancora più difficile così Si va piano piano Io sinceramente in questa mappa capisco meno dove siete Sì, in effetti Eh, sei volato di sotto da solo, infatti Mi sono auto-ucciso Allora, almeno posso cambiare l'arma Allora Mi butto di sotto Cosa provo? Questo sembra bello Ma è la stessa arma Quindi adesso faccio un salto che rottea No, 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 fuggio Fuggio Mancato, mancato Ho visto, Maleficus Dove sei andato? Fere ha messo il cavallino Fere ha messo il cavallino Zitta, zitta Non vale, non vale Guardalo, guardalo, guardalo L'ho visto per un secondo Dove è andato? Dove è andato? Mi ha appena ucciso Ah, sì, ma povera Fere In cielo sono andata Non l'ho uccisa, non l'ho uccisa, non l'ho salutata L'ho messo dove sei Ho visto la luce per un secondo Siete entrambi in questa zona No, eri dall'altra parte Anche io non sapevo dove eri Sono andato sulla fiducia Fede si è automazzata Non ce la faccio più Ho sbagliato Allora Voglio riprovare questa così No, mi sono suicidato da solo Ma porca di quella porca Ma è pazza quest'arma È totalmente pazza Chi è col candelabro di nuovo? Mi sono uscito col candelabro in maniera molto easy Mi ha distrutto Dove sei? Non te lo dico Ah, che cado di sotto No, no, no Allora, sei qui sopra Ho visto, ho saltato alla grande Dovete morire Ma lei fa schifo l'arma che ho Ma sta bene No, non ci vogliamo bene È un'arma migliore della mia Che fa il vero schifo Dove siete? Io e Fede ci stiamo schifando da un'ora Ho saltato, ho saltato, ho saltato Ti ho beccato, Fede Ma no Ma è bellissimo Perché stavamo saltando come due scemi sul tezzo Sì, sì, esatto Pim No Chi è? Chi è? No, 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 no Non t'ho visto Però ho schifato Ho un'arma che non mi piace Allora, qui c'è il pozzo Fede qua Ma fa schifo quest'arma, ragazzi Sei qui in zona Fa schifo Oh, finalmente Vi siete beccati? Aspetta che l'ho ti becco Stef a sto punto Se Fede era lì Allora Un Achille vince di nuovo Lond No, bene Non succederà mai nella vita, Fede Ho messo il cavallino Vado Carica Dove sei? Dove sei? Carica Cavallino di questo cavolo Dove sei? So che sei qui So che sei qui Sei qui No Fede? No, no, no Il cavallino è la mia nemesi No, no, no Lasciami Fede no Fede non fa uccidere Sono caduto di sotto Fede non di lì Fede non di lì Fede non di lì Fede non di lì Dove siete? Non ho cercato di scappare Non ho capito più nulla Dove sto? Fede vieni qua Fede vieni qua Aiuto Te lo scendete in faccia Ho ucciso l'altro No, Fede hai ucciso me Cavolo Dove è Fede? Dove? Fede scendi da lì Vieni giù Volevo se bene Vado giù Vado giù Dove è nel rosso Arancione Dove siete? Non capisco più Steph dove sei? Non te lo dico Vieni amico Steph è nell'arancione Dove sta? No Sì è passato avanti No Ultima sfida Non ci credo mai nella vita Ho visto il tuo schermo Cavallino goloso mi ha fregato Ho visto il tuo schermo Ho visto che stavi cercando Di farmi l'assassin's creed Sì mi è salito il momento Assassin's creed in effetti Allora ho fatto un attacco a vuoto Per scappare Mi sono girato E ho fatto un altro attacco E ti ho preso È il cavallino E la mia nemesi Non c'è niente da fare Sono leggio Quei cavallini golosi Quel cavallino è davvero cattivo Direi che ci possiamo fermare così Per questo episodio Speriamo che vi abbia divertito È stato davvero davvero divertente Giocare in compagnia Assolutamente Di The Long Gamer A questo gioco Ovviamente passate dal suo canale Steph è troppo bravo E vince sempre Però è davvero simpatico Ci sono tante altre modalità Ma proprio tante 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 Non abbiamo avuto il coraggio Di provarle sinceramente Perché Sono bastate quelle normali Esatto Mettiamola così Però ce ne sono davvero davvero tante Quindi se il gioco vi piace molto Sondaggino e commenti Fatecelo sapere Perché potremmo valutare l'idea Di portare altri video In compagnia Su questo gioco E di vedere un pochettino Quanto sono difficili E quanto ci fanno impazzire Beh ragazzi Se è riuscito così Lasciateci un like E se è la prima volta Che vi ho avuto il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao ciao Alla prossima Alla prossima Grazie per la visione!